Immortalità Stan fiorendo gli oleandri e mi hanno preso l'attenzione e mi parlano del tempo, diverso, tra la mia vita che a volte sembra rallentare un'inutile e stanca corsa verso un destino che è già smarrito e la loro verità quella delle piante che non va verso la fine ma verso un'altra cosa che non si arresta mai e che continua a trasformarsi vorrei voltare lo sguardo verso l'eternità per sfuggire all'illusione della morte questa mattina ho visto gli oleandri e me l'hanno ricordato per tutto quello che ho vissuto sono già tre volte che sono nato si apriranno le corolle, tutte rosse ed amaranto allora io vi chiamerò venite tutti appresso a me nel mio giardino ora, per veder la primavera perché solo una volta e per solo qualche ora è valido l'invito poi tutto si trasforma per via del corso della vita